Guarda Dario, Dario è il plus! Tu vuoi fare tutto? Tocca a te! Ma voi mi hai rilanciato un'altra cosa! Senti! Io ho già 5, 6! Io non fumo più! Guarda! Oh! Oh! Non c'è l'investe! Un giorno, il chego e il plus! Allora, oh! Non c'è l'inviglio niente! Allora, Emanuele! Rifiuta l'inviglio! Allora, chi è che lo ha visto? Papro! Emanuele! Emanuele! Chi vuole Emanuele? Un euro! Due! Due! Tre! Tre! Quattro! Quattro! Oltre non vanno! Quattro! Promesso! Te l'ho promesso! Scusa! Cinque, uno! Cinque, due, uno! Sei! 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 Cinque da uno! Tocca a me, eh? No! Aspetta! Vendo a Gobi! No! Gobi, no! Dai! Un volvo Gobi! Ah!